Se Dio è Dio della vita, e lo è, a noi non è lecito uccidere i fratelli nel suo nome. Se Dio è Dio della pace, e lo è, a noi non è lecito fare guerra nel suo nome. Se Dio è Dio dell'amore, e lo è, a noi non è lecito odiare i fratelli.